Povero topo. Questa posizione mi sta massacrando. E ti ho portato il cuscino. Ti avevo portato pure la sedia apribile, ma... bravo, fai la sezza, fai vedere che sei un ragazzino rispettoso delle tradizioni. Siamo in ragazzi... Ah, come... Ah, Ufola, no? Non riesco a capire perché ci siano tutti questi elicotteri. Perché controllano che non si spanda il virus. Il virus degli zombie là sotto.始まってる。ほらほらあっちあっちあっち。だよ。駒形橋から多分。駒形橋からじゃない？Perché praticamente quelli sono quelli che quella stessa sono i più che hanno diritto, quelli là sono i più nuovi che tipo rispondono, che li sfidano, vedi? Sfidano la tecnologia. Sfida la tradizione etica orientale tecnologia occidentale. Where are the art shapes?
Cioè, Mi viene sulle braccia tutto piuttosto che prendermi il selfie stick, guarda che... lo devo prendere. C'è un video che va su YouTube, però tu potessi evitare.いつか必ず恋人といつか必ず